Fratelli d'Italia, come abbiamo sentito, partito patriottico a cui l'Italia si affida in momenti in cui la sicurezza nazionale non è più una certezza, è così? Sì, Fratelli d'Italia mette al primo posto la difesa della sicurezza dei cittadini, una sicurezza che deve essere locale con il presidio del territorio e deve essere nazionale. In questi anni le amministrazioni locali sono state private di strumenti efficaci da parte di governi di sinistra che hanno tolto il taser, hanno limitato l'operatività delle forze dell'ordine e quindi hanno abbandonato i sindaci a presidiare quasi indifesi il territorio. Nonostante questo, l'amministrazione di Verona ha aumentato l'organico delle forze dell'ordine, ha aumentato il presidio del territorio anche con cani antidroga, ha garantito quello che diversamente sarebbe rimasto senza protezione. Quando Fratelli d'Italia andrà al governo nazionale cambieremo anche i decreti e le norme sulla sicurezza, daremo più forza alle amministrazioni e più forza alle forze dell'ordine. Nel frattempo, eleggendo il sindaco Sguarina con Fratelli d'Italia a Verona alle prossime elezioni amministrative, continueremo ancora più di prima a presidiare il nostro territorio. Verona è stata un laboratorio e grazie all'amministrazione della destra e del centrodestra è diventata un modello, un esempio per altre città in Italia per quanto riguarda la sicurezza locale. Un esempio che noi, anche dal Parlamento del Governo nazionale, tra breve riusciremo a portare nel resto del nostro Paese. Nel contempo, oggi tutti noi siamo consapevoli di quanto importante sia, accanto alla sicurezza locale, sempre di più la sicurezza nazionale, di cui il Comitato parlamentare per la sicurezza della Repubblica che presiedo ne è garante, appunto, per quanto riguarda l'attività del governo, del comparto dell'intelligence, di tutto l'apparato dello Stato, perché siamo a fronte di un evento straordinario qual è quello che si è verificato con la seconda invasione della Russia in Ucraina. La prima è accaduta nel 2014, la seconda è ancora più devastante per i mezzi che sta utilizzando, praticamente di distruzione di ogni realtà civile, sociale e produttiva del Paese, che è una minaccia non soltanto all'indipendenza, all'integrità e alla libertà di questo popolo, ma anche della nostra Europa e della nostra democrazia occidentale. Per questo giustamente il nostro Paese è impegnato ad assistere il governo legittimo dell'Ucraina nella resistenza rispetto all'invasore. Nel contempo dobbiamo essere consapevoli che la sicurezza nazionale ormai si estende in vari aspetti della vita sociale e produttiva del Paese. Pensiamo alla sicurezza energetica, alla sicurezza cibernetica, agli attacchi degli hacker di ogni giorno, pensiamo alla bomba demografica che potrebbe essere realizzata attraverso il blocco alimentare del grano e di altre forme iniziali di produzione nei confronti dei popoli che ne hanno più bisogno, cioè dei popoli della sponda sud del Mediterraneo. Insomma, vi è una strategia, dobbiamo esserne consapevoli, che è partita già oltre 10 anni fa da parte di alcuni sistemi autoritari, autocratici, imperiali, russi e Cina innanzitutto e non solo, tesi a sostanzialmente sottomettere e condizionare le democrazie occidentali, quindi la nostra Europa, quindi anche la nostra Italia. Dobbiamo reagire.